Il calendario segna la fine di maggio, ma l'estate e i bagni di primavera nelle spiagge siciliane dovranno ancora aspettare. Colpa di un meteo ballerino che sembra non voler lasciare il nostro paese. Le prossime ore in Sicilia saranno caratterizzate da precipitazioni sparse a prevalente carattere di rovescio o temporale sui settori settentrionali, occidentali e nelle zone interne, con quantitativi cumulati puntualmente moderati. E' con queste previsioni che per oggi, fino a mezzanotte, la protezione civile regionale ha diramato l'allerta gialla in tutta la regione. Non sono previsti né forte vento né mareggiate, ma le abbondanti piogge potrebbero però creare più di qualche problema dal punto di vista idrogeologico ed idraulico. Per questa ragione la protezione civile ha reso noto che è stato alzato il livello di allerta. Maggio dunque si chiude all'insegna dell'incertezza che fa emergere in modo sempre più drammatico non solo i segni del cambiamento climatico, ma anche le croniche fragilità infrastrutturali del territorio che impongono una riflessione e soprattutto interventi e bonifiche non più rinviabili.